Il popolo napoletano, quando vuole offendere pesantemente il proprio interlocutore, utilizza epiteti che fanno riferimento alla materia fecale, insomma allo sterco, alle feci, alla cacca, insomma alla merda. Sì. Il più noto epiteto insomma, in ambito scatologico è chi è proprio nome merd, un uomo di merda, quindi è un uomo fatto di merda, è una persona infida, scostante, repellente, ecco. Se però l'episodio è solamente occasionale, si userebbe dire invece ha fatto una figura e merda, quindi diciamo limitato al caso specifico. Il corrispondente femminile di homme e merd, sì, femmine e merd, ma si usa poco, si usa molto di più l'epiteto che è una merdosa, che è uno degli epiteti della gatta Cenerentola, no? Quello di Roberto De Simone, la scena delle ingiurie. Beh, in questo caso merdosa significa appunto donna sporca di merda, una persona laida, una persona che non vale niente. C'è un diminutivo che poi è merdusella, che però prevalentemente si utilizza soprattutto quando si fa riferimento a quelle ragazzine che vogliono darsi aria, insomma, da grandi. Insomma, oggi parleremo di cacca, di merda, nella lingua napoletana. A Napoli c'è finanche un titolo onorifico che fa riferimento alla cacca, chi le conta merd e pusceriala, sì, che fa riferimento a quelle persone che dicono di discendere da nobili casate, invece magari non esiste proprio, insomma uno dei parenti più prossimi al conte Lucaz, esattamente, un altro termine che noi usiamo spesso a Napoli. Sempre in ambito di epiteti in materia fecale, naturalmente il più famoso è strunz, che dal latino è strusum, attraverso il tedesco strunz, oppure sicchielutam, la lutamma è da letamen, che in latino significava appunto sterco, escremento, oppure chilen urinal, chilen uces, che è da recessus, che significa un luogo nascosto, appartato, recesso. È una lingua fantastica la nostra. Cosa diversa è ommerdaiuola, attenzione, che invece era un rispettabilissimo mestiere, un lavoro dei secoli scorsi, che era colui che raccoglieva le deiezioni, che svuotava i pozzi neri, che svuotava i vitali nel centro di Napoli con questo carro ballonzolante con tutti sti tini pieni naturalmente di cacca, e poi che provvedeva a trasportare in periferia e a venderli come ottimo concime per le terre intorno a Napoli. Dal lavoro dell'ommerdaiolo derivano tante locuzioni fantastiche. All'approssimarsi dell'ommerdaiolo lui lo era: appilatevo un aso, sta arrivando un carro ommerdaiolo, questo era uno. Oppure nasce anche la locuzione chile atinimies, che nascerebbe appunto a Toro del Greco soprattutto. Atinimies era il tino che, come devo dire, era al centro di tutti i tini più ballonzolanti di cacca, e quindi naturalmente era quello che si sporcava più di tutti quanti gli altri, pieno di deiezioni anali. Un'altra locuzione: c'è sta poca merda fa pallottolo, come a dire in lingua napoletana qui non abbiamo materia insomma su cui lavorare, c'è poca merda da fare pallottole. E poi ancora latrina, che era la lavatrina dell'antica Roma, pruas, che era una pruas, che era privais in francese, non conosco bene il francese, che era il gabinetto privato, insomma, dei nobili. Oppure sinasament, sament era il samentum, il condotto delle acque luride, e viene, insomma, in epoca latina si chiamava così perché i pezzi d'opera in terracotta venivano dall'isola di Samo in Grecia, dove erano detti samens samentum, ma il più diffuso in lingua napoletana, o più usato, è sinachiavaca, perché la chiavica nell'antica Roma era il chiavicum, ovvero la cloaca. La cloaca massima in lingua napoletana diventa la chiavaca maestra. E voglio chiudere proprio citando di nuovo la gatta Cenerentola, la scena delle ingiurie, quando una lavandaia dice all'altra: ma vati etti in dana chiavaca maestra e imbruscini c'ha la lingua per dentro, va. Il turpiloquio in lingua napoletana diventa teatro, poesia.